aldo in arcadia in una notte serena aldo e lo zio emo osservavano il cielo col telescopio guarda aldo guarda quante stelle cadenti le vedi sono atterrate nel bosco andiamo a dare un'occhiata aspetta sta arrivando qualcos'altro sembrerebbe un razzo è proprio un aeroplano azionato da un razzo presto aldo gettati a terra il pilota è stato scaraventato per terra va tutto bene signore mi pare di sì avete visto sette stelle si sono atterrate poco fa nel bosco mi potreste aiutare a cercarle ma certo venga con noi vieni aldo anche tu aspirapolvere potresti darci una mano aspirapolverino mio guardate che buchi le stelle devono essere atterrate proprio qui ne vedo una ed eccone un'altra e un'altra e un'altra ancora lo trovate tutte state bene stelline che vi è successo siamo caduti di sotto ma ora come faremo a tornare indietro non lo so l'aereo si è sfasciato quando sono venuto a cercarvi vi riportero a casa sul mio aspirapolvere volante vedrete che bello montate su dove abitate ma sulla luna naturalmente non avrei mai immaginato di aiutare incollare le stelle in cielo guarda aldo il tuo amico è lassù è l'uomo della luna ciao ciao